Buonasera a tutti, signore e signori di Io, è Brut Gullit, cugino di Brut Gullit, Superstar di Milano, anni 90, vincitore del trio holandese Gullit, fanbust on record, di Comino di Sacchi, ho vinto tanti titoli, scuola probabilmente più vincente della storia, di calcio, di futbol, e niente, sono Brut Gullit, cugino di Brut Gullit, Brut, perché mi rendo conto di essere particolarmente brutto, ma non importa, non importa, anche perché io sono abbastanza stanco, sono abbastanza stanco di avere una bella cagna di sonno, una bella dog di sonno, adesso vado a fare, panica, panica, vado a fare, I go to sleep, because I need, I need, e niente, mi dispiace solo dal fatto che siamo stato, sono stato a cantare, cantando, cantando, canzone, cantando con un record, io ero, il record, io il record e Fimbaston, io il record e Fimbaston, abbiamo cantato il trio Medusa, sembrava il trio, i anche poveri del del suo nema e niente comunque vi ricordo che io è stato Brut Gullit il cugino di Brut Gullit super star glorioso in me anni 90 fino anni 80 inizio anni 90 e anni 90 ciao ragazzi è un piacere di aver condiviso con voi questo momento un po' sceppo però è così ciao buonanotte ragazzi buonanotte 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 buonanotte